ma ecco che strano la catacomba che era New York che era Damasco che era Teheran che era Wuhan che era a Milano ora ci pensi e ridi non la distingui più non sai marcarla e tu sei sveglio e ridi ridi delle frontiere ridi dei muri ridi dei confini e così nacque o meglio si chiarì quell'antica preghiera e liberaci ancora dalle salvezze individuali o ci salviamo tutti o insieme scompariamo bene così ragazzi l'ora è finita è tutto e sia che ci è voluto un maledetto virus per farci un poco sapiens per davvero Grazie a tutti